Avanti. Vieni avanti, Tuco. Non fare complimenti. Quanto tempo, eh? Hai fame? Siediti, mangia. Che t'ho visto mi sono detto, guarda quel porco di sentenza come si è piazzato bene, e lui non se li scorda gli amici. Certo che non li scordo gli amici, Tuco. Bravo. E mi fa piacere rivederli ogni tanto. Giusto, specialmente quando vengono da così lontano e hanno tante cose da raccontarti. E tu ne hai di cose da raccontare, eh? Tu sei stato preso a Fort Gregg. Quindi se eri con Sibley vuol dire che venivi da Santa Fe. Brutto il deserto. Tanto brutto. Specie se non hai niente da bere. Com'è che ti chiami Bill Carson adesso? Beh, è un nome buono come un altro, no? Il mio è meglio non portarlo in giro. Ma del resto anche tu, mica ti fai chiamare Sentenza. Il sergente Sentenza. Sarebbe bella. Di, Tuco, ti piace la musica? La musica? Ma sì che mi piace, fa bene alla digestione. E così, Bill Carson è un nome inventato. Allora, anche questa è inventata. C'è scritto Bill Carson dentro. Un po' di tabacco? Coraggio, serviti pure. Carson, quando l'hai trovato?
t'ha detto dei dollari? Non so di cosa parli. Come va la digestione? Ti conviene parlare? Non ho niente da dirti. Finito. Non vorrei essere nei panni del tuo amico, sai. Più forte canta il coro, più forte Besta Wallace. Ci sono passati tanti là dentro. Che cosa ti ha detto di quei dollari? Che sono nascosti nella tomba. Dove? A Sherry. Il cimitero di Sherry. Quale tomba? Io non lo so. È biondo. Il biondo, lui lo sa, il nome che è scritto sulla tomba. Per te la guerra è finita. Mettiti quei vestiti. Perché? Perché adesso ce ne andiamo. Dove? Verso 200.000 dollari d'oro. Io so il nome di un cimitero e tu quello di una tomba. Fai suonare la musica. Parleresti? Credo proprio di no. Lo credo anch'io. E non perché sei più duro di Tuco. Sei solo più furbo. Parlare non ti salverebbe. Allora, Tuco, lo hai già... No, non ancora. Però in buone mani. Cambi socio, ma non fai un cattivo affare. Io non sono troppo avido, so stare ai patti. E so accontentarmi. Voglio solo la metà.